La mia immaginazione è un arco di trionfo. Sotto vi passa tutta la vita. Passa la vita commerciale d'oggi, automobili, camion. Passa la vita tradizionale nell'uniforme di alcuni reggimenti. Passano tutte le classi sociali, tutte le forme di vita. E nel momento in cui passano nell'ombra dell'arco di trionfo, sono momentaneamente un trionfo che faccio esistere. Qualcosa di trionfale scende su di loro e loro sono al contempo piccoli e grandi. L'arco di trionfo della mia immaginazione poggia da un lato su Dio e dall'altro sul quotidiano, sulla meschinità, a seconda del giudizio, sul lavoro di ogni ora. Le sensazioni di ogni momento e le rapide intenzioni che muoiono prima dell'atto. Io stesso, a parte e fuori della mia immaginazione, e comunque parte di essa, sono la figura trionfale che guarda dall'alto dell'arco, che esce dall'arco e gli appartiene, e fissa chi passa sotto, elevata e sospesa, mostruosa e bella. Ma nelle grandi ore della mia immaginazione, quando invece che rettilinea essa è circolare e gira vertiginosamente su se stessa, l'arco scompare. Si fonde con la gente che passa e io sento che sono l'arco e lo spazio che esso racchiude e tutta la gente che passa e tutto il passato della gente che passa e tutto il futuro della gente che passa e tutta la gente che passerà e tutta la gente che passò. Sento questo. E nel sentirlo sono sempre più la figura scolpita che esce dall'alto dell'arco, che osserva in basso l'universo che passa. Ma io stesso sono l'universo, io stesso sono soggetto e oggetto, io stesso sono arco e strada, io stesso cingo e lascio passare, includo e libero, fisso dall'alto e dal basso fisso me che fissa, passo sotto, resto sopra, mi fermo ai lati. Totalizzo e trascendo, realizzo Dio in un'architettura trionfale di arco di trionfo posto sull'universo, di arco di trionfo costruito su tutte le sensazioni da tutti sentite, su tutte le sensazioni di tutte le sensazioni. Poesia dell'impeto e del giro, della vertigine e della esplosione, poesia dinamica, sensazionista, che sibila via dalla mia immaginazione in torrenti di fuoco, in grandi fiumi di pioggia, in grandi vulcani di fiamme.